Gossipitavip, se lo sussurra, lo svegliamo. Un triste lutto ha colpito il panorama politico italiano, con la notizia giunta in redazione solo pochi minuti fa. L'intera Italia è sotto shock per la perdita di un personaggio che ha fatto parte del nostro Parlamento per oltre un decennio. Molti lo ricorderanno, si tratta di Nino Strano, ex deputato e senatore della destra, scomparso questa mattina nella sua città natale, Catania, all'età di 73 anni, dopo una lunga malattia. La sua carriera politica ha avuto inizio nella città siciliana, dove è stato eletto al Consiglio Comunale a metà degli anni 70, tra le fila del Movimento Sociale Italiano. Negli anni 90, ha assunto il ruolo di deputato e assessore alla Regione Sicilia. Nel 2001, è stato eletto alla Camera con Alleanza Nazionale, mentre nel 2006 ha conquistato un seggio al Senato. Ha continuato a servire in Parlamento tra il 2001 e il 2008 e successivamente tra il 2011 e il 2012. Nel frattempo, ha consolidato la sua posizione nel partito. Un episodio particolare della sua carriera è avvenuto nel gennaio del 2008, quando ha celebrato la caduta del governo Prodi in Senato, aprendo una bottiglia di spumante e gustando fette di mortadella in aula. Questo gesto ha suscitato diverse polemiche, ma successivamente si è scusato per l'atto, definendolo semplicemente allegorico. La sua figura rimarrà parte integrante della storia politica italiana.